Presidente Serracchiani, lei ha detto al Presidente del Consiglio una regione Friuli Venezia Giulia che guarda al futuro con forte volontà. Beh, assolutamente, guardiamo al futuro con grande determinazione, con coraggio e anche con la consapevolezza che dobbiamo ancora lavorare tanto, ma che siamo una regione che si è attrezzata per farlo, con le grandi riforme come la riforma della sanità, degli enti locali e i rilanci imprese, e adesso anche con la voglia di consolidare i dati economici che sono finalmente positivi. Quindi insomma direi una bella iniezione di fiducia e una grande attenzione da parte del Presidente del Consiglio che ci inorgoglisce e che ci rende ancora più determinati ad andare avanti. Il Presidente del Consiglio ha fatto specifico riferimento al sistema industriale regionale e al sistema delle piccole e medie industrie del Friuli Venezia Giulia. Sì, beh, intanto oggi abbiamo visitato una grande azienda, un'azienda che in 3 anni ha fatto un investimento di 330 milioni di euro, che ha scelto di rimanere qui e che oggettivamente crea un indotto estremamente importante. Dall'altro lato ci sono le nostre tante piccole e piccolissime imprese. Queste piccole e piccolissime imprese, come bene ha spiegato il Presidente del Consiglio, vanno aiutate a fare ricerca, vanno aiutate ad internazionalizzarsi e vanno aiutate anche a consolidare mercati sempre più complessi.